Anello grande, gomito alto. Pronto? Ora! Vai! Sì! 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 No! Basta! Vai! Su richiesta di mio fratello? Papà ci ha costruito un'altalena basculante. Cavalca, cowboy. Mio padre amava Layton. Più di chiunque altro al mondo. Bravo, Layton. Anche a me sarebbe piaciuto essere più temerario. Ma non sarei mai stato come lui. Ecco��amente a me si pole... Ma se v Quantaggi di quanto si bloco è cach不管 la parte. E'a Children ha sido più l'euro... ...i non c'è face... Come and learn McCall!